Quanto ti dona a lui pompa? Tony che stai facendo? E come ci vai bene? Ah lui è ormai esperto Guarda c'ha la mano, guarda Ha molta esperienza, ha dimestichezza Sì, sì, lui già Ma gli piace allora È passione, è passione Ma è un pro Lui è la causa di tutto Lui che ha il gatto nero lo vede e si gratta le palle Il gatto nero Dico io Andrea ma anche ci aggiungiamo Vai le menti, guarda le menti Cioè io non capisco Questa è gentaglia Sì ma poi è sempre compagno Non stai registrando perché qua il tempo non me lo dà Ma che cazzo Sì sì apposta apposta Cioè devi bucare quella davanti e quella dietro Contemporaneamente Hai visto? Hai visto? Mi pare che ho i copertaci da 2 euro io L'avevo dato l'avevo sotto al mio mondo Ma lui provai il movimento Dai dai No lo vuoi mai finire Pompa pompa Un po' esce l'aria Non lo vedi che esce l'aria Sì ma più di così io non la compio Basta E' un po' Scusa la madre Il pezzo dice sgonfissima Scusa la madre Scusa la madre Scusa la madre Il pezzo dice sgonfissima Scusa la madre Ti rendi conto Eh di lui Non sei cosa tu Vieni qua esci tutte le cose Vieni qua esci il kit esci Dario ma che stai facendo Dario? No ma io Non sono dispiaciuto Si effettivamente Non ho problemi Mi stava andando così bene Che francamente a fermarmi è stato Eh tutta la ma...